Quattro, spati! Ah, piglio! Oh, spriti, spati! Eh, sciaule! Ah, piglio! Eh, c'è il caffetto? Uè, eh! Ehi, non la chiedi a muore! Non la chiedi a muore! Ragazzi, ragazzi! Non litigate, non litigate! Bebiamo insieme tutti una birra Raffo! Birra Raffo! Mette tutti d'accordo! Ma tua madre è tua madre! Ma tua madre è tua madre! Ma tua madre è tua madre! Mi vuol dire la frantella!